Ci stavano aspettando, non fermiamoci! Aspetta! Non ho più trazione! Respingiamoli, ragazzi! Levantemi da te! Non ho trazione, siamo bloccati! Avanti! Su, avanti! Faccio, fami! Bridger! Signore! Piccione! Sei impazzito! Ci farei ammazzare tutti! Edwin, dietro di te! profondositi! Eccoci! Sei impazzito! Daniel, spingati! Nasci attacchi! Faccio! Questi attacchi! Questi attacchi! Guardate! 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 La voce greva! Faccio! Guardate! Guardate! Ma hai già giocato in multiplayer o stai facendo la campagna? Ah, così mi dici un po' com'è, quali sono le impressioni. E' un po' com'è, quali sono le mie? Grazie a tutti. Piccione viaggiatore! Prendilo! Nuovi ordini! Ordini, dal campo, signore. È Townsend. Pronti a sparare! Tre, uno, quattro, due, tre... Ricarica! Senti! Sinistro, più che da me! Fuoco! Ci siamo, ragazzi. È stato un onore combattere con voi. Caricino! Fogli ducati! Rappi! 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 Lo pensi davvero? Tutto quello che abbiamo Sono ordini alla cieca È il caso Secondo voi chi colpirà per primo? Tappati quella bocca McManus Agli ordini, signore Edward smetti in moto C'è una perdita di cavolo Andiamo! Dai, non esagerare Ti prego, avanti Andiamo Smettilo, Bessi Basta, basta Ha smesso Che facciamo, restiamo qui? Grazie a tutti